150, tarda, sinistra, due tieni, due tieni e tarda, destra, due, e sinistra, tre, vai, lascia poco 80, sacrifica, destra, 5, e subito inversione, destra, lascia subito inversione, destra, lascia 100, destra, due, e sinistra, uno e destra, tre, tieni poco e sinistra, due, lascia 50, tarda, sinistra, due, meno, tieni in tarda, tornante, destro, lascia poco in inversione, sinistra in tarda e destra, tre, più, lascia sconnessa in tarda, destra, tre, più, tieni e tarda, sinistra, quattro, sporca e occhio, tornante, destro, lascia poco quattro, sporca, occhio, tornante, destro, lascia poco in tornante sinistro in sacrifica sinistra 5 e occhio alla staccata rotta tornante destro lascia e sinistra 6 tieni e destra 4 tieni in sinistra 3 tieni al muro in allegno terda molto destra 3 lunga tieni in sinistra 3 sudosso muove 3 sudosso muove 0 3 sconnessa e sacrifica destra 5 e tornante sinistro per tornante destro tornante destro per tarda sinistra 3 più tieni 40 tarda destra 3 tieni sporca per il cartello sinistra 4 più 50 occhio alla staccata sconnessa tornante sinistro occhio alla staccata che è sconnessa in sacrifica sinistra 4 più più e occhio alla staccata molto sporca tornante destro tornante destro occhio alla staccata qui eh 30 destra 3 tieni e sinistra 5 vai e destra 6 tieni e occhio la sinistra 3 meno tieni sporca e destra 5 doppia muove sporca e tarda molto sinistra 4 meno meno tieni e tarda destra 3 più più lascia 3 più più lascia 80 sinistra 6 e attenzione forse sacrifica destra 5 e tarda sinistra 5 meno meno occhio 5 meno meno e destra 6 50 destra 5 e sinistra 6 e destra 5 tieni e tarda molto sinistra 4 tieni e destra 3 lascia poco sporca 3 lascia poco sporca 50 4 corta vai per destra 5 piena per destra 6 50 sinistra 5 tieni e destra 5 piena vai lascia 100 sudosso e tarda destra 4 tieni e sinistra 3 meno lascia poco 3 meno lascia poco 100 destra 2 tieni e sinistra 2 lascia e 2 lascia e sinistra 4 0 5 e destra 4 muove 30 attenzione occhio sinistra 3 più scende tieni sinistra 3 più occhio scende tieni e destra 3 lascia in destra 3 tieni e al tetto 3 e al tetto sinistra 3 che lascia 3 che lascia 20 tarda molto sinistra 3 lunga muove e occhio sacrifica destra 5 0 3 diventa meno o meno tieni sporca in uscita e al B ritarda sinistra 2 lunga che diventa meno tieni in destra 4 occhio che chiude 3 su ponte 200 200 attenzione occhio alla staccata ripeto occhio alla staccionata sinistra 4 attenzione chiude 2 viaia molto sporca è tornante di prima che diventa e destra 4 lascia grazie a tutti